I divertisman delle sorelle Garbo Fruscia la carta fra le dita Sale il profumo dell'inchiostro Che il cuore e la mente invita a sfogliare lo scritto nostro Sono pagine incantate queste Che danno ricetto a disegni e a parole Di chi è testa del mondo e dei suoi marchigegni E' un libro da sorseggiare Coccola per accompagnare un te Con Garbo e ben fare Buona lettura